Non c'è neanche l'olio In filo ce lo zippo così dai Spegna lo zippo Daniele Si infatti è quello che volevo fare io prima Prima che mezzossasse sta cosa di... Ozzo, ozzo, ozzo Ma che cazzo stai facendo? Che a mangiare sta patattia vedi? Vai Nicola, ma che non c'è così Dai ho fatto, ho fatto Vai E' il filmino adesso? Tanti auguri a te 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 Bravo Bravo Grazie 1000 euro di cassa E' molto un catagliato Devi fare il primo